Un mattino di giugno, troppo presto per svegliarsi, troppo tardi per riprendere sonno, devo uscire nel verde gremito di ricordi e mi seguono con lo sguardo, non si vedono, si fondono totalmente con lo sfondo, camaleonti perfetti, così vicini che li sento respirare, benché il canto degli uccelli sia assordante.